Il lonfo Il lonfo non va terca, ne gluisce e molto raramente barigatta ma quando soffia il bego abisce bisce, sdilenca un poco e gnagio s'archipatta è frusco il lonfo è pieno di lupigna arrafferia malversa e sofolenta se cionfi, ti sbiduglia e ti arrupigna se lughi, ti botalla e ti criventa eppure il vecchio lonfo ha margelluto che bete e zucchia e fonca nei trombazzi fa leggi cabusia, fa gli sbuto e quasi quasi, in segno di sberdazzi gli affarferesti un nifo ma lui, suto palloppati, sbernecchia e tu la cazzi Questa è una poesia di Foscomaraini è una poesia metasemantica significa che utilizza le regole della nostra lingua ma contiene anche delle parole inventate delle quali però riusciamo a percepire comunque il significato Per esempio, voi come vi siete immaginati questo lonfo? Potreste provare a disegnarlo oppure potreste provare a scrivere una storia dal titolo La giornata tipo dell'onfo o Una famiglia di lonfi a spasso per la città o Il lonfo è la torta gigante e così via Oppure potreste provare a riscrivere la poesia utilizzando delle parole vere oppure utilizzando delle parole inventate ma nuove, inventate da voi questa volta Allora, buon divertimento da me e dall'onfo Ciao!